Come si diffonderà il Sardina virus? Lo abbiamo chiamato così perché dopo l'effetto Emilia-Romagna, lo sapete, questo è il nome che abbiamo scelto, ma per 10 giorni sono in silenzio stampa, lo sapete, hanno rinunciato anche alle ospitate nelle nostre televisioni. Ma cosa stanno facendo intanto? Inizia la fase 3. La fase 1 qual era? Le prime piazze, la nascita spontanea o spintanea di questo movimento. La fase 2 è tutta concentrata sull'Emilia Romagna e ora inizia la fase 3. Che cos'è questa fase 3? Attenzione, qual è l'obiettivo? E guardiamolo in chiave per le prossime regionali, soprattutto in Veneto. Alcuni già dialogano con loro, l'abbiamo capito molto bene l'altra sera a Ring da Elena Ostanel del Veneto che vogliamo, i civici che dialogano con le sardine. Questa fase 3 è quella nazionale così definita, cioè già sta diventando qualcosa di federato, unito, non lo sappiamo. Riunioni continue, incontri in questi giorni, anche se non li vediamo i ragazzi di Mattia Santori, per darsi uniformità nazionale. Quindi un'uniformità di questi gruppi che dialogano già, sono dei gruppi interni che diventano qualcosa di diverso. Un partito? Forse no, e poi capiremo bene perché. Tutto culminerà con Scampia, il mega incontro delle sardine il 14 e 15 marzo, e continueranno probabilmente con la logica di quel ci siamo ma non ci siamo. Moretti direbbe mi si nota di più se vengo me ne sto in disparte o se non vengo per niente. Questo ha una logica, perché già si sono mangiati i grillini, no? Nel voto, l'abbiamo capito bene. Dopodiché questo movimento inizierà, il Sardina virus si diffonderà ulteriormente per fare cosa? Forse daranno qualche indicazione di voto, ma non si trasformeranno in partito, per continuare a essere presenti, animare le piazze, portare i giovani magari e non solo al voto, quelli che si sono un po' disinnamorati della politica, ma continueranno ad avere la visibilità fuori par condicio. Quindi se il centrosinistra avrà uno spazio uguale a quello del centrodestra, ogni partito, il Movimento 5 Stelle, eccetera, loro saranno fuori dalla par condicio, quindi potranno comunque far passare il loro messaggio senza dover rispettare nessuna legge. Se ci pensate, questa è una mossa comunque intelligente, tant'è che appunto Lorenzoni, il possibile candidato governatore del Veneto, già dialogherebbe con loro e si preparano a questa fase 3.